drone atterrato, la giornata è terminata, dalla faccia penso che si capisca che siamo abbastanza sconvolti. Io sono sconvolto, ma anche loro tre vedendoli. Andiamo con le presentazioni. Come ti chiami? Marco. Età? Troppi. 61. Grande. Soprannominato anche Google Mark perché ovviamente lavora con Google. Troppo buoni. Il secondo componente l'avete conosciuto nel video scorso, è Fiorentino Doc. Balzerotto. Che significa Balzerotto? Balzerotto è un nomignolo che danno a noi né toscano né emiliano. Ma è positivo o negativo? Per me è positivo, per qualcuno è negativo. L'importante è che per te è positivo. Poi terminiamo il trio. Sono Andrea, 42 anni più IVA e qui non bevo da... No, davvero, giornata bella. Ho compiuto 50 anni e mi ha fatto un bel regalo. Mi hanno fatto un bel regalo. Loro due e tutti. Il regalo l'hanno fatto loro a noi perché penso che una compagnia migliore era impossibile trovarla. Siamo stati veramente benissimo, ci hanno fatto scoprire angoli che mai avremmo potuto scoprire. Neanche la professoressa sarebbe stata in grado di fare cose simili. Ma neanche lontanamente, però il nostro orgoglio è stato che Gabriele, che non vi mostriamo, è stato con noi. È stata la sua prima giornata in moto col babbo e ne siamo orgogliosi di averla inaugurato e auguriamo tanta buona strada a tutti quanti, in particolare a lui. Il babbo un po' meno perché Gabriele ama le Harley mentre il babbo è un BMWista convinto. Siamo pronti alla partenza. Punto d'incontro Agriturismo Il Passeggere qui a Bruscoli, a 2 passi da Firenzuola. Stamattina ad aprire la fila c'è Marco, secondi noi Per adesso, poi pian pianino andremo a fare la motoscopa. Andrea, suo figlio Gabriele e a chiudere la fila Fabio, come ieri, stessa posizione. Guardate la strada per arrivare all'agriturismo, capite benissimo che abbiamo dormito freschi. Siamo quasi a 900 metri sul livello del mare. Buongiorno a tutti dall'Appennino tosco-emiliano. È una mattina di agosto, il cielo è completamente terso, visibilità media. La nostra Bernacca in versione femminile. Mi manca la bacchetta, quella che avevano una volta quando facevano il meteo negli anni 80. No, quella vi garantisco che ce l'ha integrata perché mi sbacchetta sempre. Quando è necessario. Salite in sella come sempre e se vi dovessero piacere questi contenuti lasciate un mi piace, lasciate un commento. Detto questo, oggi la nostra guida sarà Marco, definita dai suoi amici Google Mark. Attraversare Bruscoli significa attraversare il paese natale della moglie di Andrea, per cui la salutiamo. Di sabato mattina queste zone dovrebbero essere meno battute rispetto alle strade dei passi che abbiamo fatto ieri, però prudenza e soprattutto un piccolo appello, magari moderiamo la velocità in queste stradine di estrema tranquillità, bellissime, se non altro per le persone che vivono sul luogo. Siamo in Emilia Romagna, direzione Castiglion dei Pepoli. Da Castiglione dei Pepoli parte il Parco Regionale dei Laghi Suviana e Brasimone, una serie di 30 km di sentieri, riserva perfetta per daini e altri animali montani. La nostra prossima meta saranno appunto i 2 laghi artificiali. Nel frattempo vi aggiorno che a Roncacce siamo a 770 metri sul livello del mare, ci sono 24 gradi, quindi speriamo che il nostro Google Mark non ci faccia scendere di quota. Il muro della diga, siamo sul lago Brasimone. Che bellezza! I lavori di questo lago sono iniziati nel 1910, terminati poi l'anno seguente e la motivazione della sua costruzione era dovuta al fatto della richiesta crescente del fabbisogno energetico per uso domestico di tutta la provincia di Bologna.
Sembra che negli anni 70 con un progetto italo-francese si fosse pensato alla realizzazione di un reattore nucleare, ma con il sopravvenuto disastro di Chernobyl nel 1985 e il referendum che poi ha seguito in Italia nel 1987 con esito negativo per le centrali nucleari, tutti gli studi finora portati avanti dall'Enea, di cui abbiamo visto l'insegna, siano stati riconvertiti per altre attività energetiche. Guarda che panorama che c'è qua. Dove vai Simone? Lì dietro c'è l'Abetone. E ora noi si va laggiù in fondo, Le ultime montagne su vedi là. Tra dove andiamo adesso e dove sei stato ieri dalle nostre parti, come densità di traffico, qui ce n'è un 50°. Qua oggi non si trova così. Raggiungiamo le cime che vediamo qui in fondo, primi tra tutti l'Abetone, 1388 metri, valico importantissimo da un punto di vista storico. Io invece voglio condividere un pensiero profondo che ora, noi come sapete benissimo siamo abituati a viaggiare da soli, quindi l'organizzazione del viaggio, come di riflesso qualsiasi problema che potremmo avere lungo il viaggio, dobbiamo per ovvi motivi risolvercelo da soli. Spettacolo questa strada intanto. Mentre oggi viaggiamo tranquilli, nel senso che guidi la moto con la mente super sgombra e vai a toccare i paesini o le situazioni più caratteristiche e al tempo stesso percorrere magari le strade migliori appunto in moto. Quindi chiudo il cerchio dicendo che se hai l'amicizia giusta, ogni tanto è piacevole alternare le due cose: viaggio in solitaria e viaggio in compagnia. E il lago di Suviana sotto di noi, acque estremamente blu. Ci siamo fermati sul lago di Suviana, che è ormai anche un'attrazione turistica, c'è gente che fa il bagno, siamo di sabato mattina, quindi è anche normale. È il lago più esteso della provincia di Bologna e uno dei più grandi dell'Emilia Romagna. I lavori di costruzione della diga iniziarono nel 1928 allo scopo di alimentare la direttissima, e cioè la linea ferroviaria Bologna-Firenze. Solo un anno fa, il 9 aprile 2024, si è consumata una tragedia in questo punto. Purtroppo hanno perso la vita degli operai impegnati in lavori di manutenzione. E da quando vedo siamo perfettamente nel confine, ovvero noi in Emilia, dall'altra parte del fiume Toscana. Qualche motociclista incontrato, ma pensando che siamo di sabato mattina, ore 12:13, non c'è praticamente nessuno. Appena passato di nuovo il confine, siamo di nuovo in Toscana. Varcata la soglia di San Marcello Pitejo, dove dovrebbe esserci un'opera entrata nel Guinness dei primati. Appena svalicato Passo dell'Oppio, forse il nome è scaturito dalla bellezza e magari dalla sensazione di stordimento. 33 gradi in questo momento, la speranza di Francesco è quella di salire di quota e sinceramente anche la mia. È data allora vicina a quella della siesta, direzione Abetone per una pausa rigenerativa / mangereccia, perché questi sono un gruppo di maiali, non lo dicono ma lo sono. Beh, siamo in un gruppo di buoni amici, direi. E poi si sa, abbiamo attraversato il centro Italia durante la pausa mangereccia.
non si scherza. I tempi vanno calcolati in maniera millimetrica ed è quello che stiamo facendo, mettendo in pausa per il momento quel Guinness dei primati che vi avevamo promesso. Lo faremo dopo la pausa. Ma lo sentite il tono di voce di Sara cambiato? Quella felicità intrinseca. Comunque per te oggi zuppa di ceci e stop. Benissimo, un po' di pane, la morte sua. Senza olio. Sì, in Toscana senza olio. Molto interessante, guardate il tracciato per l'Abetone. 16 km o poco meno ci dividono dalla cima dell'Abetone. Ci spolverizziamo quest'auto davanti. Ora spingiamo un po' Marco, che se lui volesse nel giro di una frazione di secondo sparirebbe. Però ha l'animo buono, quindi non mi vuole umiliare di fronte alla camera. Che spettacolo questa strada comunque, mamma mia. Queste curve, ma ragazzi, ma veramente questo è un parco giochi, mamma mia, veramente. In terza, grande sorellona. Che odore di legno, costruzioni in stile alpino, o meglio in stile appenninico. Queste sono località estremamente rinomate per quanto riguarda la stagione sciistica, però poi d'estate vengono un po' i motociclisti a divertirsi e le persone che amano fare passeggiate, godersi un po' il fresco dell'altitudine. Ci siamo a Betone, 1388 metri sul livello del mare. Comunque 28 gradi. Questa sembra fosse stata una via di comunicazione estremamente importante perché collegava Roma alle rive del Danubio. La strada poi è stata costruita più tardi per collegare il Granducato di Toscana al Ducato di Modena e sembra che sulla cima ci fosse un abete talmente grande che 6 persone non riuscivano ad abbracciare. Dicono dipenda da questo abetone il nome della zona. Piccola deviazione a Pian di Novello. Il nostro amico Andrea ci ha detto che c'è un faggeto spettacolare. Chissà se questo faggeto c'era già quando Annibale sembra sia passato da queste parti. E penso che all'epoca sia stato ancora più fitto di come lo vediamo oggi. La strada di cui parlavamo prima tra il Granducato di Toscana e il Ducato di Modena venne costruita per la prima volta, pensate, nel 1781. Finalmente manteniamo la parola, vi portiamo al Guinness di cui vi avevamo parlato. 100 anni nel 2023 festeggiati dal Ponte delle Ferriere, costruito nel 1923 per facilitare il passaggio degli operai che provenivano da Popiglio per raggiungere lo stabilimento metallurgico di questa zona. Il ponte è costruito sul torrente Lima a San Marcello Petiglia e unisce i due versanti Mammiano Basso da un lato e Popiglio dall'altro. Se non avessero costruito questo ponte, gli operai per superare il torrente Lima avrebbero dovuto compiere ogni giorno 6 km a piedi.
Con i suoi 227 metri di lunghezza e un'altezza di 36 metri, nel 90 è entrato nel Guinness dei primati come il ponte sospeso pedonale più lungo del mondo, superato nel 1996 da un ponte costruito in Giappone. Facciamo finta di essere in Perù. C'ha le vertigini. Hai paura? Ma che c'ha le vertigini? Un po' Ci sei già sì, stato una volta, non di disperatina. Oh, comunque si muove? Un po' sì. Via via, fermiamo Vai. E comunque io non ero a conoscenza, super ignorante, grazie a Marco. Non guardare, Gabri, guarda avanti a te. In cima al colle Mammiano e dall'altro versante Popiglio. Guardate che meraviglia, sulla cima del monte. Credo che questo sia proprio Lucchio. Quei terrazzamenti che vedevamo dalla strada erano in realtà una cava. Questa zona, ci spiegava Marco, pullulava di lavoratori, di ristoranti, di tutto l'indotto che il lavoro porta con sé. Poi la cava ha chiuso e tutto è andato un po' in malora. Il paesino invece, che vi andremo a mostrare a breve, ha iniziato la sua storia con la presenza di un castello, come è successo a tante zone anche della nostra regione, del nostro entroterra. Il castello ora non c'è più, ma il paesino medievale è rimasto e si chiama Lucchio. Possiamo urlarlo a gran voce tutti insieme, ma dove vi portiamo? O meglio, dove ci portano? Non finiremo mai di ringraziarli. Guardate da sotto, mamma mia, ma solo a costruirle quelle case, ma anche la strada per arrivarci. Che spettacolo! Ci siamo, Lucchio, frazione di Bagni di Lucca. Piccolo appunto per chi volesse venire magari in camper o con un van, tutto il tragitto per salire è praticamente ad una corsia, però vedendo il traffico è fattibile, dai. Qui fai fatica a passare con un van, ma guarda che spettacolo qua. Cioè ragazzi, l'uomo a volte fa delle cose che rasentano la follia. Che presepe! E noi eravamo laggiù. Addirittura dentro al paesino. Qui era pur bestemmiato all'epoca a costruire sulle rocce. Vabbè, bestemmiato è loro. D'inverno ha detto ne sono 15. Tutti qui, E i resti della rocca di che anni si parla? del 1000, cioè il 1100. Io l'ho presa più piccola, ho preso dei Morini. Certo, è pesante È pesante, io ho 72 anni, quindi non è che abbia 20 anni. A quanto la vendi? 3.500 euro. A 30 anni, Messa bene? Perfetta, scritta all'ASI. Unico proprietario? No, prima era il mediatore di lavoro, poi l'ha comprata nuova. E dopo una brevissima dronata scesi a valle, sono le 18:55 perché siamo stati seduti nella piazzetta insieme a un signore anziano che vende la sua GS 1100. Quindi facciamo una cosa che non abbiamo mai fatto, un favore gratuito, perché veramente per empatia ci è sembrata una persona squisita. In descrizione del video vi lascio il numero di telefono, se avete bisogno di info o siete curiosi di vederla dal vivo, contattatelo perché a malincuore vende la sua amata moto. Così come lui ce l'ha proposto, con la genuinità che contraddistingue la gente che vive nei luoghi anche più semplici e con la massima fiducia che ha riservato anche a noi, vi preghiamo di essere corretti nel contattarlo e di evitare di fargli perdere tempo. Non se lo merita, non lo meriterebbe nessuno del resto. Vi invitiamo ad essere leali e corretti. Questa luce e questa bandiera sono la fine più giusta di una giornata che si è rivelata memorabile. Grazie a tutti loro, grazie
grazie a Andrea, a Gabriele, grazie a Fabio, grazie a Marco per averci dedicato il loro tempo preziosissimo e per averci fatto scoprire degli angoli che sono delle chicche, degli scrigni che rimarranno indimenticabili per noi della loro terra. Bagni di Lucca, località rinomata anche a livello storico per la sua fama di essere un posto termale, i colori tipici della regione toscana. Il ponte delle Catene sul fiume Lima venne edificato dal 1844 al 1860. La data di inizio dei lavori ne fa uno dei più antichi ponti in ferro dell'Europa continentale ancora oggi esistenti. Quello di Budapest fu iniziato negli stessi anni e quello di Kiev nel 1848. Commissionato da Carlo Ludovico di Borbone, si trattava di un'opera avveniristica per l'epoca, basata sull'uso delle tecniche industriali del ferro tramite la sospensione con le catene e su un complesso meccanismo sotterraneo che teneva in tensione le catene stesse. L'opera doveva comunque rispecchiare i criteri estetici del classicismo dell'epoca, cui sono dovuti 2 archi di trionfo alle estremità, dove vengono tenute in tensione le catene stesse. Ripartiti anche dal ponte delle Catene, guardate l'orario, sono le 7:53, ci sono ancora 30 gradi, facciamo gli ultimi 4 chilometri dove saluteremo i nostri amici. Con l'immagine di quello che viene soprannominato il Ponte del Diavolo di Borgo a Mozzano, vi salutiamo e vi raccomandiamo di prepararvi per domani, si parte presto anche per rivedere il ponte. Ciao ragazzi! Take it to the big sea.